momento che resterà nella storia. Anche i più anziani sono rimasti emozionati per una scena che mai avevano visto a Favara. La rinata statua di San Calogero portata a spalla. Niente mezzi meccanici, ma ripristinata la tradizione persa nei decenni, trascinata da braccia e spalle forti di uomini pronti a sudare e a testimoniare il loro grande legame al santo. È stato restituito così ai fedeli, nel modo più toccante, il simulacro del Santo Nero che tantissima venerazione riscuote tra gli agrigentini. Dopo un lungo e certosino lavoro di restauro, la statua è stata riportata in chiesa. L'occasione è stata ieri, la festa della comunità parrocchiale che conclude le attività dell'anno pastorale e apre il mese tradizionalmente dedicato al pellegrinaggio alla chiesa, che culminerà con i solenni festeggiamenti di San Calogero la prima domenica di agosto. La statua appare davvero splendente nella sua preziosa manifattura, uno dei simulacri più pregiati e dal valore inestimabile, spiegano gli esperti della Curia Arcivescovile e dalla Soprintendenza ai Beni Culturali. Realizzata su un unico tronco, una statua che da anni aveva bisogno di un restauro che finalmente il comitato presieduto da Don Pietro Profeta ha fatto realizzare. I lavori, durati 3 mesi, sono stati coordinati dalla canicattinese Maria Bordonaro, esperta consulente della soprintendenza. Sono stati eseguiti degli speciali trattamenti antitarlo e di pulizia, ha spiegato la restauratrice Bordonaro. Per eliminare i segni del tempo sono state riprese le antiche stuccature e le coloriture che col tempo si erano rovinate. Tutto con l'utilizzo di materiali naturali che rispettano la fattura del simulacro di legno. Il manto del santo è stato ricostruito con foglie d'argento, la pulitura e il trattamento conferisce una particolare lucentezza che presto si assottiglierà tornando all'originale tono opaco. Il maestro ferraio favarese Calogero Grano ha poi donato la vara in materiale ferroso per il trasporto a spalla. Il santo sarà riportato in processione per la festa cittadina di San Calogero il prossimo 1° agosto. Ieri è stato anticipato che, accogliendo l'invito del vescovo per rispetto delle vittime del 23 gennaio e per riflettere sulla tragedia, i festeggiamenti saranno moderati. Sempre ieri la comunità parrocchiale ha celebrato la chiusura delle attività dell'anno pastorale. Dopo la celebrazione eucaristica all'aperto si è svolto un momento di animazione con i bambini che hanno partecipato al Grest. Poi un momento di condivisione con pane cunzato con l'olio. Sono stati passati in rassegna lavori svolti e ringraziati numerosissimi collaboratori parrocchiali. Adesso inizia il mese di San Calogero ed i fedeli si preparano a testimoniare ancora di più la loro venerazione al Santo Nero.